Vecina Maria, Vecina del Cielo, ascolta, veniglio, il tuo cuore fede. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Vecina Maria, Vecina Maria, Vecina del Cielo, ascolta, veniglio, il tuo cuore fede. Grazie a tutti. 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 Buon appetito. Grazie a tutti. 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 di tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. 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 a tutti.